In tournée Gegé Telesforo e Serena Brancale, sabato 28 gennaio a partire dalle 20.30 saranno in scena al Teatro Comunale Giuseppe Verdi di San Severo per una serata all'insegna della buona musica con un doppio evento che prevede appunto due concerti. A salire sul palco saranno prima Gegé Telesforo in Big Mama, che si potrebbe definire un suo ritorno agli origini e a seguire Serena Brancale con Yeso Acusi, il suo album cofanetto di preziose pietre, canzoni e cover. La stagione riprende, si può dire, alla grande e ne di questo felice l'assessore Celeste Iacovino con una serata all'insegna della musica oltre i confini, che va dal blues al jazz, con due artisti che si alterneranno sul palco. Per Gegé Telesforo si potrebbe definire questo nuovo progetto un ritorno agli origini. Il pluridecorato vocalist foggiano, compositore, produttore discografico, divulgatore, autore e conduttore dei programmi musicali radio e tv più amati, torna in concerto con un personale tributo al blues e al suono delle formazioni che vanno dal periodo jazz groovy fine anni 50. A seguire Serena Brancale presenterà il suo album, un cofanetto di canzoni, di cover, pensate nel dettaglio per regalare un'immagine matura di se stessa senza rientrare in un genere musicale definito. Un progetto in cui vive principalmente la musica del sud e che va dal barese all'omaggio a Pino Daniele alla figura della donna.